Musica Oh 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 Bravo Dan Che paretta caschiera Devi stare in movimento Parti solo quando arriva il pallone Questi sono forti questi due davanti E il 10 E il 10 e il 9 ragazzi mette un pallone Bravo PC Facci La metà posta Attento ce ne due dentro Staccato l'11 dietro Che paretta caschiera Oh ragazzi ce ne erano due dentro Bella Moncio Bella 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 Tira collo Eccolo Bido La coppia La coppia La poca locca E' partita E' arbitro E' dietro E' dietro Bene crappia Vol E' 증 money e' Buona Simo! Bravo Ros, dai! Bravi, bravi, bravi! Ma dovevi dire il nome? E lì caglio! La porta avanti del pallone! Bravo Darby! Dai Moncio, segui questo sionghi! Senta madonna! Bella e gol! Era autogol, c'era una gran parata! Torno! Se resta un metro più in giù! Questa è un buon piccio! Uhhh! Dai che l'ha fatta! Sì! Che culo! Che culo! No! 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 Valle! Vai nel primo! Ehi! Ehi! Bravo Monce! Gli ho strato allora! bella bella che l'ha fatta? fa gol! ma perchè? perchè la squadra? poco male no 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 dai Shiraj dai Fracchi dai Facchi sei Guarda, guarda Rossa, rossa Rossa Vale Vai, vai dietro C'è C'è Dio Dio, bono È bello 5 minuti Dai, dai, 5 minuti Adatto? 5 minuti Eccolo 5 minuti Dai, dai 5 minuti Dai, teo, dai, teo Adatto 5 minuti Eccolo Sì Eccolo Eci, eci Ah, non ti ho passato troppo Oh Forza Dai, raga Dai, ragazzo Vai No Tombola Tombola C'è il terno Dai, rossa Dai, rossa Dai, rossa Dai, rossa Dai, rossa Dai, rossa Scireeeeen Sìeeeen Scireeen Scire 17 Cosi che veramente non és Gostare un po' di ta Sì Miri Sì Miri operasci Sliemor Sì Sì